Buonasera da Marco Angileri, ben ritrovati a F Motori, il magazine settimanale del motorsport. Su Telefriuli, prima parte dedicata alla Cividale Castelmonte dello scorso fine settimana, immagini ed interviste con i protagonisti della gara valida, ricordiamo, come gara internazionale di velocità in salita, CEZ e trofeo italiano. E poi seconda parte con Max Zamparo del Motoclub Bibbione, ci racconterà l'evento del 29 e 30 di ottobre con la Night Race Motocross sulla sabbia e l'Enduro Bibbione. Prima iniziamo con le notizie di Enduro e Motocross. L'isontino Christian Murgut su KTM 302 tempi ha conquistato la quinta prova del campionato regionale Enduro, andato in scena domenica 2 ottobre a Manzano. Il pilota del Motoclub Medeot ha preceduto Carlo Minot su TM 2.54 tempi al secondo posto, terzo gradino del podio per Vanni Cominotto del Motoclub Tagliamento su Fantic 4.54 tempi, quarta piazza per Thomas Bastiani del Motoclub Manzano su Fantic 125. Una vera battaglia al vertice della gara organizzata dal Motoclub Manzano con i primi 4 piloti della classifica generale raggruppati in soli 13 secondi. Sipario invece sul campionato regionale di motocross con 5 gare disputate per decretare i 20 piloti incoronati campioni regionali. I protagonisti sono stati Svit Vizintin, primo nella classe 65 cadetti, Teo Suklian, vincitore della Junior 85 cadetti, e Samuele Spangor, arrivato davanti a tutti nella Senior 85, assieme a Takis Vanelli, campione nella Junior 125. Loris Lessio ha conquistato la MX1 Rider, Davide Cretì la MX1 Expert e Stefano Basso l'Epoca Star Cross. Titolo regionale anche per Simone Perini nella 125 Senior, Alessia Casasola nella femminile. Successo nella 65 debuttanti per Giulio Pitacco e in MX2 Rider per Marco Larcher. Affermazione anche di Andrea De Cecco tra i Master, Marco Dalla Libera tra gli MX Fast, Patrick Favrette tra i Veteran, Paolo Mattiuz nei Super Veteran, Carlo Cebula, campione regionale MX1 Challenge, Imer Corazza, vincitore della MX2 Expert, Ivan Gigante nella MX2 Challenge e Pierluigi Di Giusto, campione regionale Epoca Storiche. Diego De Gasperi, vice campione italiano di velocità in montagna, conquista la Cividale Castelmonte, cronoscalata organizzata dalla scuderia Red White, giunta alla 45esima edizione. Il pilota trentino su un prototipo Osella FA30 con motore 3000 si è imposto in entrambe le manche, fermando il cronometro sul tempo di 6:21.05. Per lui si è trattato del terzo successo assoluto nella gara friulana, dopo quelli ottenuti nel 2013 e nel 2021. Alle sue spalle si è piazzato il vincitore della gara nel 2020, Simone Fagioli, per 11 volte campione europeo e con 16 titoli italiani in bacheca, al volante della Nova Proto con un motore 1150 cm3. Il pilota toscano ha chiuso a 5 secondi e 85 centesimi dal vincitore e ha portato a casa l'affermazione in classe E2SC. Terzo a 7.06 da De Gasperi il lombardo Giancarlo Maroni su Osella PA21. Il migliore tra i piloti regionali al settimo posto su Nova Proto, il friulano Stefano Gazziero della scuderia Forum Newly. È stata una gara spettacolare, molto apprezzata dal pubblico, valida per il trofeo italiano velocità in montagna, il campionato del Centro Europa FIA CEZ, il trofeo di zona velocità in salita autostoriche e il campionato Friuli Venezia Giulia. Nei vari raggruppamenti, vittoria in E1 per l'austriaco Reinhold Taus su Subaru P4 Turbo, in E2 SH per Gianluca Ticci su Fiat X19, in CN per Giancarlo Graziosi su Osella PA21, in GT per Roberto Ragazzi su Ferrari 488. Nelle varie classi protagonisti i piloti regionali, da segnalare la vittoria in Pro DS di Andrea Crivellaro della Red White su Peugeot 106 e del compagno di scuderia Carlo Zinutti in classe A1600. In Pro D Michele Ianesi della Fori Muli firma la vittoria con la Clio Williams. In classe E1 il pordenonese Stefano Paranuzzi è il più veloce, mentre Marco Marchiol, all'esordio sulla Ford Fiesta Rally 2, chiude primo in classe A3000. Affermazione nella N2000 per il friulano Michele Buiatti su Honda Civic, mentre Fabiano Peressutti conquista la classe RS 2000 su Renault Clio.
Nella gara valida per le auto storiche, trionfo di Michele Massaro che bissa il successo del 2021 sulla BMW M30 E30, vincendo con il tempo totale di 7 minuti 55 e 28. A podio il cividalese Rino Muradore, già vincitore a Castelmonte, secondo su Ford Escort RS 1600 a 5 secondi e 14 dal vincitore. Terzo il friulano Ivan Di Fant su Lucchini SN86. Giù dal podio, ma autore di un'ottima prova, il pilota di casa Stefano Bosco, quarto sulla Renault 5 GT Turbo. Degli oltre 180 piloti in gara hanno tagliato il traguardo 116 auto moderne, 43 storiche, dopo una spettacolare battaglia sui 6 km e 395 metri che da Carraria di Cividale porta a Castelmonte. Siamo ritornati qua dopo una splendida stagione nel campionato italiano, dove mi sono laureato vicecampione assoluto dietro a Simone Fagioli. E niente, abbiamo voluto onorare comunque questa gara che l'anno scorso ci ha dato tante soddisfazioni, e noi con il nostro team siamo tornati in quello di Cividale. Con la FA30 rispetto alla vettura di Simone Fagioli, due comportamenti sul tracciato nettamente diversi, una molto più leggera e meno potente, la tua invece altre caratteristiche. Sì, diciamo che l'FA30 è la macchina che meno si addice su questo percorso, che però a me piace moltissimo. È la macchina più grande, più larga, più lunga del campionato sia italiano che europeo. In una strada stretta come Cividale diventa difficile da portare, soprattutto per il discorso di avvallamenti. Insomma, quando prende strada e velocità se ne fanno qua. Invece la macchina di Simone che usa quest'anno, in questa gara qua, è una macchina che sta sviluppando per noleggiare poi nel team, e quindi lui la sta provando. È una macchina che pesa neanche 400 kg, chiaramente ha solo 210-215 cavalli, però guidata da Simone sicuramente può dir la sua, e secondo me lo vedo anche piazzato bene per il pomeriggio. Per quanto riguarda la prossima stagione, hai già idee per il 2023 oppure tutto da scrivere? Ma dopo aver fatto un po' di campionato europeo, quest'anno la splendida stagione nell'italiano, sicuramente ripeto il TVM, ma l'anno prossimo mi vede anche impegnato nelle vesti di organizzatore, non posso ancora dire dove, ma lo sarò a breve sarà comunicato, per cui tante risorse andranno anche nelle vesti di organizzatore, quindi capirò anche meglio cosa vuol dire organizzare una gara, che non credo sia molto facile. Però il tempo che rimane sicuramente nelle gare del centro-nord sarò presente. Fausto Chiapo rientra alla Cividale Castelmonte dopo una decina d'anni d'assenza in una gara che lo ha visto comunque in passato sempre protagonista. Diciamo che dopo 10 anni non è così semplice. Adesso le auto sono diventate molto più professionali, e anche io personalmente i riflessi non sono più allenato. Però la passione è tanta che alla fine sono convinto a rifare la gara, a ritornare. Ti ricordo sulla Focus VRC rispetto a questa Hyundai 20 RC RL2 cosa cambia per te soprattutto? Ma la Focus sicuramente era molto più potente, però diciamo che in curva, in inserimento questa è molto professionale, questa è migliore perché è un'auto più evoluta, diciamo. Dopo il tuo rientro qua alla Cividale Castelmonte hai intenzione di continuare prossimamente oppure era una gara una tantum? Ma questa era una gara così che speravo di farla ancora prima invece di aspettare 10 anni, e per quest'anno credo di fermarmi qua. Nella gara di casa Stefano Bosco che qua ha sempre portato a casa risultati importanti. Dai, oggi è una bella giornata per fortuna, dopo la pioggia di ieri, insomma, speriamo di fare una bella gara. Cercherò di fare il meglio che posso, insomma, dai, poi gara di casa siamo sempre più carichi. Senti, parliamo di questa tua vettura che segui direttamente, ti soddisfa, ormai te la sei cucita addosso? Sì, ormai è una macchina che è stata la mia prima macchina quando ho fatto la patente, quindi mi è rimasta nel cuore, no? È una macchina bella, divertente, non riesco a abbandonarla, ecco, me la porto sempre dietro e mi diverto così, insomma. E poi i risultati arrivano anche dall'Enduro Regolarità Gruppo 5 con titoli italiani conquistati. Sì, ho vinto 6 titoli italiani, quest'anno però ho iniziato un po' a calare i ritmi e ho fatto secondo, ma comunque insomma mi accontento, dai, bene, è stata una bella annata. Hai scelto però una salita molto impegnativa per questa vettura, ce n'è
tra virgolette, di più semplici nel panorama italiano. Sì, è vero, ma è la salita, diciamo, più affascinante nel nord Italia, senz'altro. Vediamo un po' di caratteristiche di questa vettura. Lei è una vettura costruita nel 1936, un 4 cilindri compressore con un 160 cavalli e peso circa 10 quintali. Per l'epoca erano dei numeri interessanti. Sì, era una vettura molto veloce per l'epoca, insomma, velocità massima sui 210-220 km orari in circuito sui rettilinei. Era una macchina di altissime prestazioni, sì. Alla Cividale Castelmonte c'è Claudio De Cecco, qua non per correre ma come tecnico, perché nello stesso weekend è arrivato anche un terzo posto al rally di Poreč. Sì, sono rientrato ieri sera da Rally Poreč, gara molto complicata, difficile. Abbiamo trovato la prima parte di gara bagnato, quindi strade molto veloci e molto scivolose. Comunque, insomma, questa gara qui la facevo come gara test, diciamo, in prospettiva della finale che è fra un mese, quindi da quel lato lì è andato tutto bene, poi siamo riusciti anche a salire sul podio, quindi è andata benissimo. Sinistra 3, diventa 3, più chiude, per sinistra 6. Il secondo non era poi così distante. No, purtroppo la mattina sulle prime due prove ho sbagliato gomme e quindi ho preso un distacco abbastanza elevato, poi durante la giornata a ogni prova riuscivo a recuperare, però alla fine, insomma, mi sono mancati 2 secondi o 1 mi sembra per agguantare il secondo posto, ma insomma comunque è andata bene così. Bello, immagino, essere navigati dalla propria fila con Lisa al tuo fianco. No, beh, quello sicuramente. Lisa devo dire che è molto brava e quindi è un piacere, anche se ovviamente è una responsabilità in più. Comunque ci siamo divertiti e è andato tutto bene. Una giornata da dimenticare per il fagagnese Gianni Di Fanta a causa di un incidente causato da problemi all'assetto, come possiamo vedere dalle immagini. Buonasera, siamo collegati con Max Zamparo, presidente del Motoclub di Bibione, perché manca poco ormai, fine mese ritorna quello che poi piano piano è ritornata come un appuntamento clou a Bibione con il motocross sulla sabbia e l'enduro. Allora andiamo un po' a ripercorrere e soprattutto a capire cosa succederà questo fine mese in pratica, Max. Buonasera a tutti, eccoci qua di nuovo, anche quest'anno siamo preparatissimi, siamo caldissimi come si suol dire e avremo 2 giornate, più che giornate una serata particolare, quindi la Night Race Show esattamente il 28 ottobre e poi la domenica con l'enduro del 29 che purtroppo non è più Triveneto come tutti ben sanno, ma è diventato un campionato veneto, nord-est esattamente. Allora, partiamo dal sabato perché ormai siamo un po' abituati a vedere questo spettacolo delle motocross, enduro, perciò enduristi, crossisti che si sfidano sotto gli occhi del pubblico. Il pubblico di Piazzale Zenit è sempre numeroso come lo scorso anno, poi lo vedremo e lo stiamo vedendo anche dalle immagini. Perciò è diventato un appuntamento ormai classico nella fine stagione che voi proponete, mi sembra. Sì, è diventato un classico, è diventata una cosa per cui si aspetta quel momento, quindi è diventato l'evento, il momento per cui andare una serata a vivere una giornata di motocross diversa, quindi la notturna che ha sempre appassionato tutti e appassiona ancora, l'illuminazione, la notte, quindi si vedono questi piloti, lo schermo gigante che ci fa vedere in diretta con i droni esattamente quello che sta succedendo nella curva di fronte al pubblico oppure nella curva lontana dal pubblico vicino al mare, ed ecco che tutto questo mix di musica, di parole dette saggiamente da qualcuno che sa parlare molto bene fa sì che emoziona il pubblico in una maniera incredibile. Da non dimenticare poi abbiamo fuochi d'artificio, abbiamo le luci, abbiamo tutte queste cose un po' diciamo americanizzate, ecco se si può dire, ma
Certo. Forse non Però voglio non rubare nulla a Max, nessuno. però non manca la sostanza, cioè quella non è mai mancata negli anni passati, ovvero dei piloti che hanno regalato veramente delle grandi emozioni. Io ricordo qualche anno fa anche Guadagnini, che attualmente è uno dei piloti nella top 10 a livello mondiale del motocross, MXGP, perciò ci sono tanti e ci saranno sicuramente anche a fine mese tanti piloti che vanno forte, soprattutto per il pubblico, perché sappiamo che è sempre arrivato numeroso ad assistere a questa notturna, che poi avrà un format molto simile, immagino, a quello dello scorso anno, le varie batterie, le sfide con un gran finale. Sì, esattamente, tutto si ripete come l'anno scorso. Sarebbe bello che Guadagnini ritornasse insieme a un Micheluz che quella sera hanno fatto rabbrividire un po' tutti con uno spettacolo meraviglioso. Chiaro, la sabbia è sempre quella che dà un'emozione particolare, perché fino all'ultimo momento, all'ultimo metro, non si sa mai chi arrivi primo, perché ti può fregare, ma se ci sono dei nomi importanti come Mattia Guadagnini, oppure benissimo anche il pilota del Triveneto o del Friuli, ben venga, c'è sempre lo spettacolo in assoluto. E poi sai, quando si accende il faro davanti, quando poi c'è soprattutto la partenza e si vede sbucare in quella prima curva a sinistra un bel mucchio, diciamo, di piloti che vanno molto forte, con un rombo così spettacolare, tutto diventa molto emozionante. Almeno questo è quello che ho misurato nelle passate edizioni, ed è molto bello anche vederlo. Ma soprattutto, Max, forse sarai d'accordo con me, ci sono anche parecchi curiosi, non solamente gli appassionati che seguono il mondo dei motori, del motocross o dell'enduro, ma ci sono anche parecchi che sono incuriositi da questo spettacolo e poi non vengono traditi in quelle che sono le aspettative. No, in effetti, come ti dicevo prima, è diventato l'evento. Perché l'evento? Appunto perché la prima curva, il via che è spettacolare, il volume della musica, le luci, fanno sì che appunto appassioni e faccia rabbrividire, possiamo dirlo. Ecco che tutti, o meglio, da 0 a 100 uno viene per appunto farsi emozionare, ed è quello che vogliamo fare, emozionare il pubblico, perché il pilota è già emozionato di suo in una serata del genere, non ha bisogno di emozioni particolari, ha già la tachicardia, come si suol dire, dal momento in cui sale o scende in pista. Da quel momento in poi lui vede solo buio, o meglio, vede solo la pista, non vede il pubblico, ma il pubblico è quello che poi viene emozionato dal pilota stesso, ed è grazie a tutto questo mix e sinergie di cose che fa una serata particolare e bellissima. E poi i tuoi piloti, quelli del Motoclub Bibione, solitamente hanno sempre fatto una gran bella figura, anche perché sono abituati a correre sulla sabbia, soprattutto il sabato sera. Ne abbiamo un paio che veramente, posso anche fare i nomi, Andrea Gava e adesso mi sfugge l'altro, scusate, ma che sono Andrea l'anno scorso ha vinto, per essere sincero. Andrea appunto ha fatto emozionare il papà in una maniera pazzesca. Mi ricordo che c'erano le lacrime che scendevano dall'emozione della vittoria, ma sì, ne abbiamo un paio che vanno poi forte. Andrea, scusa Max, Andrea ha vinto, ma non era anche il favorito, però è stata una serie di circostanze, probabilmente anche il pubblico di casa che lo ha spinto, ha fatto veramente una gran bella gara, ha vinto anche nettamente, regalando veramente delle splendide emozioni, partendo proprio da non favoritissimo, però è stato veramente fortissimo. Sì, è stato forte, ha dato il massimo di se stesso, voleva arrivare in fondo, lo sperava in realtà, e lo ha dimostrato. Ma la stessa cosa poi l'ha caricato talmente tanto che il giorno successivo nella gara di enduro, se non mi correggimi se sbaglio, dovrebbe essere arrivato terzo assoluto o secondo. Quindi ecco che si è caricato così tanto che ha fatto una gara meravigliosa nel giorno successivo l'enduro del Triveneto.
Ecco, quest'anno si cambia, è cambiato un po' quello che è la tipologia di campionato, non c'è più il Triveneto, poi si scopre questo trofeo nord-est e comunque campionato veneto, anche lì ci saranno sicuramente dei piloti sia veneti che anche del Friuli Venezia Giulia che amano particolarmente il fondo sabbioso, lì si volta completamente pagina. Sì, esatto, quest'anno è tutto nuovo, quindi stiamo un po' alla finestra a capire che cosa succederà con questo campionato e a cuor mio mi dispiace che non ci sia più, ma questo è successo e questo dobbiamo stare ai giochi. E invito in particolare gli amici friulani che siamo legati dal confine prima di tutto, ma dalla passione che è quella che conta, che quel giorno come ospiti sono i benvenuti prima di tutto e poi staremo a vedere, come al solito i più bravi se la meritano dunque al finish. Dunque perciò un weekend direi che è già partito però a livello organizzativo, ricordiamo il 29 e 30 sabato e domenica, perciò sarà veramente un gran bel fine settimana ed è un bel gruppo il vostro, perché lo ricordiamo sia in questa fase come organizzatore, ma poi durante la stagione seguite un po' quello che è il decorso delle competizioni assistendo i vostri piloti. Sì, esattamente. Facciamo del nostro meglio naturalmente durante tutto l'anno agonistico. Qui sei in casa e quindi giochiamo tutte le nostre carte migliori. Cercheremo di fare del meglio, assolutamente. 2 giorni che impegnano tutto il motoclub in una maniera molto, aiutami, assidua, esatto. Quindi tutte le forze in campo. E poi le energie che vengono dispiegate in questi 2 giorni sono parecchie e quello che ci si aspetta poi di essere ripagati da un sacco di piloti, ma soprattutto che ci sia anche, oltre che a un sacco di piloti, che ci sia qualche pilota di spicco e poi un pubblico che quello è sempre il benvenuto e meravigliosamente porta a essere la serata e la giornata clou, sperando anche nel bel tempo, perché se poi questo non c'è siamo un po' fregati. Esatto. Dunque il 29 Night Race, il grande spettacolo del motocross enduro sulla sabbia a Bibione, poi domenica 30 il campionato veneto e il campionato nord-est di enduro, si volta perciò pagina, 2 specialità molto simili ma diverse al tempo stesso. Grazie a Max Zamparo, ci ha anticipato perciò quello che avverrà a fine ottobre, il presidente del motoclub di Bibione, a cui va personalmente un in bocca al lupo e un buon lavoro. Un grazie a tutti e arrivederci e vi aspetto numerosi. Grazie a voi e a tutti quanti. Grazie. Per